Incassata la fiducia oggi Consiglio dei Ministri, domani Conte al G7 in Canada. Tra i temi i dazi e il nucleare. Il Premier dice il nostro Paese saprà farsi rispettare. Il governo ribadisce siamo a fianco di Stati Uniti e NATO, ma dialogo anche con la Russia. Alleanza Atlantica, le sanzioni a Mosca restano, Salvini priorità fisco e migranti. Di Maio a Confcommercio, l'IVA nel 2019 non aumenterà, interverremo l'onere della prova, siete tutti onesti fino a prova contraria. Sangalli, vera salvaguardia, difendere i redditi, è stato fermato dai carabinieri il 43enne sospettato di aver ucciso sabato sera nel Vibonese il bracciante Mariano Sacco, secondo gli inquirenti stava preparando la fuga. L'assassino di Pamela Mastropietro, non c'è più l'accusa di omicidio per 2 dei 3 nigeriani arrestati, ma restano in carcere per droga. Per Osegale, tuttora detenuto, cade il reato di stupro. Russell Crowe e Francesco Totti insieme al Colosseo per il gala di beneficenza, parterre delle grandi occasioni per l'atteso cineconcerto con la proiezione del Gladiatore e orchestra dal vivo. Buongiorno dal TG2, il Presidente del Consiglio Conte al lavoro.